Rileggiamo qualche versetto della Cantica dei Cantici. Così dice la sposa, sul mio letto lungo la notte ho cercato l'amato del mio cuore. L'ho cercato ma non l'ho trovato. Mi alzerò e farò il giro della città per le strade e per le piazze. Voglio cercare l'amato del mio cuore. L'ho cercato ma non l'ho trovato. Mi hanno incontrato le guardie che fanno la ronda. Avete visto l'amato del mio cuore? Da poco le avevo oltrepassate quando trovai l'amato del mio cuore. Cantico capitolo terzo. Alla fine della ricerca ripetuta, tante volte, sarà sempre Gesù a dirti Eccomi.